ma ritornando al discorso della politica della riconciliazione sociale, ecco, questa si ricollega immediatamente al concetto di pace. La pace allora è progresso? Sì. Sì e no. Prima di tutto, quando si parla di pace, c'è un discorso politico che ci illude dicendo che c'è pace dove non c'è guerra. Non è vero questo discorso, è un'ideologia. Sì. Perché sì, dove non c'è pace, dove non c'è guerra la pace dovrebbe esserci, però quando non c'è lavoro per i giovani non c'è la pace, perché devono accontentarsi delle pensioni dei genitori. Sì. Non possono sposarsi, non possono mettere una famiglia propria. E quindi dove non c'è lavoro non c'è pace. Ecco, dove la scuola non funziona bene non c'è pace. Questo è chiaro. Dove la politica non fa il suo lavoro non c'è pace. Dove c'è crisi economica non c'è pace. E quindi se tutte queste condizioni sono riunite, c'è un po' di lavoro, c'è un po' di pace nel senso non c'è la guerra, i giovani possono avere un po' di lavoro, la scuola funziona bene, possiamo dire la pace è progresso, perché quando c'è la pace c'è il lavoro, i giovani possono lavorare, possono mettere su una famiglia, più o meno c'è una serenità, una tranquillità sociale. Ma se noi dobbiamo intendere la pace solo nel senso di mancanza di guerra, diciamo che la pace non è progresso, perché in Italia, diciamo, dalla fine della seconda guerra mondiale non c'è la pace in Italia, la guerra in Italia, diciamo guerra nel senso delle armi, sì. Ma da 5-6 anni, da quando c'è questa crisi economica, possiamo dire che non c'è pace nelle famiglie. Non c'è serenità. Perché non c'è serenità, tutti sono arrabbiati e danno ragione. Quando non c'è lavoro uno si alza la mattina, non sa neanche cosa fare. La gente ha voglia di lavorare, ma non c'è lavoro. Possiamo parlare del progresso? No, lì non c'è progresso. Quindi stiamo fermi. Ecco, dobbiamo dire la pace intesa nel senso largo della parola, cioè mancanza di guerra, lavoro, sì. Occupazione, non c'è crisi, chi si dà da fare, riesce a raggiungere fine mese, può fare studiare i figli, lì possiamo dire sì, la pace è progresso, perché la gente può investire, la gente può vivere in pace. Ecco, invece se manca tutto questo, la pace non è progresso, è un'illusione. Una pace che non sia proprio, che non si vive nelle famiglie. E perché le famiglie vivono bene in pace, in modo sereno, la politica deve fare il suo lavoro. Ecco. Padre Kevin, qual è il sogno di Padre Kevin? Io ho un solo sogno, vedere il mondo e l'Africa diversi, cioè tornare ad essere umani. Perché manca sì, la cosa che manca oggi al mondo, se oltre alla crisi economica è un dato di fatto, c'è la crisi antropologica, la crisi dell'uomo, c'è la crisi d'umanità. Ecco, la vera crisi è quella. Dobbiamo cercare di tornare, Dio aiutando ovviamente, ad essere un po' più umani. Cioè essere umani significa la capacità di salutarci. Se c'è un problema, perché dove ci sono delle persone, i problemi non mancano mai, il coraggio di andare a trovare l'altro, guarda, quella parola non mi è piaciuta, quell'atteggiamento non mi è piaciuto. Forse ecco, manca il dialogo. Ecco, manca il dialogo. Oggi siamo in un mondo invaso dai media, no? La televisione, la radio, internet, siamo tutti Facebook, Twitter, tutto quanto, Instagram. Sì. Però manca la comunicazione. Ci sono mezzi di comunicazione ovunque dappertutto, manca la comunicazione e quindi manca il dialogo. Quindi paradossalmente c'è la comunicazione per alcuni aspetti, ci sono gli strumenti. Ci sono gli strumenti, ma non c'è la però vera tra gli uomini manca la comunicazione. E a volte, questo mi spiace un po' quando qualcuno dice, pure a volte all'interno di una famiglia manca il dialogo, sì. E quindi dobbiamo tornare a essere umani. Essere umani significa chi mi sta accanto, essendo umano, può pure sbagliare e quindi devo essere pronto a perdonare, perché pure io posso sbagliare e quindi sbagliando devo avere il coraggio di chiedere perdono. Quando il Papa
ha incontrato le famiglie, i ragazzi e i nonni, ha detto 3 parole bellissime. Permesso, scusa, grazie. Sono parole fondamentali. Permesso, prima di fare qualcosa, anche all'interno della famiglia, tra i figli genitori, tra il marito e la moglie, bisogna dire permesso, posso, mi è concesso. E chi dice permesso ha capito che tutto non mi è dovuto. Ecco, permesso, scusa. Cioè, ho sbagliato, devo chiedere scusa. Non voler giustificarmi, non cercare delle giustificazioni ovunque e dappertutto. E poi, grazie. Sì. Dopo aver mangiato, grazie mamma, oggi hai cucinato bene, ho mangiato bene. E quindi, queste 3 parole, io sono convinto che possono cambiare la nostra vita, possono cambiare il mondo. Infatti oggi si rimane un po' sbalorditi quando un ragazzo magari vicino a una signora dice grazie, Ecco. buonasera, Ecco. buongiorno. Oggi, sono parole che non si usano più, l'educazione, il rispetto. Bravo. È diventato eroismo oggi. Egoismo. Sentirsi dire buongiorno, grazie, permesso, è diventato eroismo. Ma dovrebbero essere... È quasi la normalità dire grazie. Ecco, dovrebbero essere le cose più normali, più umane, più semplici di ogni giorno. No, oggi la normalità è diventata eroismo. Allora, padre Kevin, noi ci avviamo alla conclusione della nostra rassegna stampa. So che lei molto presto tornerà nella sua Africa, dove intraprenderà un percorso nuovo, aiuterà i giovani appunto a intraprendere invece un percorso di istruzione. Quale sarà allora la sua missione in Africa? Allora, io adesso l'ordine mi ha affidato una missione, accompagnare, meglio usare la parola accompagnare i giovani congolesi che vogliono farsi francescani, ecco, che vogliono intraprendere il cammino francescano. Questa è la missione che mi hanno affidato e quindi a settembre, ottobre, non lo so quando tornerò a casa per poter intraprendere questo. Ma non solo, io ho pensato anche di poter lavorare per il mio popolo, perché ho capito che la vera povertà in Africa non è la povertà economica. L'anno scorso ho parlato di cosa manca all'Africa, abbiamo tutto, ci manca tutto. La vera povertà oggi in Africa è una povertà mentale, è una povertà culturale, perché non sappiamo sfruttare le ricchezze che noi abbiamo. E i giovani, non essendo acculturati, non capiscono che questa politica è sbagliata, la dobbiamo cambiare, la possiamo cambiare. E quindi io ho l'idea di iniziare un piccolo centro che io chiamerò Betlemme, la casa del pane, dove i giovani possono incontrarsi per discutere dei problemi dei paesi. E un altro mio sogno è di poter avviare una piccola tipografia, casa editrice, mentre in Italia è semplice pubblicare un libro, sì. In Congo un libro non si pubblica perché non ci sono tipografie e questo i politici lo fanno apposta. Più il popolo è ignorante, meglio è. Si gioca sull'ignoranza. Vorrei iniziare, spero di farcela, una piccola casa editrice dove si può pubblicare un piccolo saggio, un piccolo romanzo, una piccola opera teatrale per dare alla gioventù, ai giovani, la possibilità di leggere qualcosa, di capire come funziona il mondo oggi. Perché a volte mentre di vedere, perché ecco, attraverso la lettura si riesce a vedere. Per capire un po' come funziona il mondo, come lo possiamo cambiare. Ecco, questi sono i due miei sogni. Accompagnare i giovani che vogliono farsi francescani e poi spero, ecco, di poter avviare un po' questa piccola casa editrice. E cosa porterà con sé dell'Italia? Io porterò il meglio dell'Italia. Allora, diciamo, la prima cosa, qual è il meglio dell'Italia, padre Kevin? Il meglio dell'Italia, la prima cosa che l'Italia mi ha dato è il senso, soprattutto in Sud Italia, perché io sono un meridionale, un terrone proprio affermato, sì. È l'accoglienza. In Italia non mi sono mai sentito straniero ovunque. Io mi sono sentito sempre ben accolto, Fratello. adottato, amato. Questa è la prima cosa che l'Italia mi ha regalato. Ecco, questo senso di accoglienza. Ecco, mi sono sentito sempre amato. Questa è la prima cosa. La seconda cosa che mi piace dell'Italia è l'organizzazione. Cioè le famiglie si danno da fare, nonostante la crisi, ecco, si vede che la gente si dà da fare.
la gente si dà da fare, c'è la crisi, ci sono tante difficoltà, però la gente, a Napoli noi diremo però nel senso positivo, diciamo nel senso positivo, l'arrangiarsi. Ecco, l'arte di arrangiarsi. Cioè, in cima a questo, l'arte di arrangiarsi, c'è il Made in Italia. Ecco, cioè il genio italiano. L'Italia è un paese dei geni. Geniale. Ecco, questo è geniale. Grazie, Padre Kevin. La seconda cosa. La terza cosa che io porto in Congo dall'Italia è la cultura. In Italia ho imparato tante cose, perché da noi purtroppo c'è un'ideologia secondo la quale il mondo è la Francia, è Parigi. E quindi noi vediamo in Congo il mondo con gli occhi e gli occhiali di Parigi. Invece, arrivando in Italia, ho scoperto un mondo immenso, bellissimo. Il mondo non è solo Parigi, il mondo è anche l'Italia, il mondo è l'America. Bisogna avere una mente aperta. Queste sono le 3 cose che l'Italia mi ha regalato. E io mi dico... Si stava guardando in televisione e ride. Perché, Padre Kevin? Allora. Ecco, non dimentico mai l'Italia, perché l'Italia mi ha regalato tanto, tanto e tanto. Concludiamo con un augurio di buona Pasqua. Pasqua, come sappiamo noi cristiani, significa passaggio, no? Quando si parla di passaggio, ovviamente c'è un punto di partenza e c'è un punto di arrivo. Significa, ecco, per gli ebrei il passaggio del Mare Rosso, sì, dalla schiavitù egiziana alla libertà nel deserto, nel cammino in deserto verso la terra promessa. Però per noi cristiani Pasqua significa di più, significa il passaggio che Gesù, nostro Signore Redentore, ha operato dalla morte alla vita. E quindi, passando dalla morte alla vita, Gesù ci insegna a noi cristiani di oggi, ecco, di questo tempo, che l'odio non ha l'ultima parola, la sofferenza non ha l'ultima parola, la cattiveria non avrà mai l'ultima parola. Insomma, la morte, su tutte le sue forme, non avrà mai l'ultima parola, perché oltre la sofferenza c'è la gioia, oltre la morte c'è la vita. E questa è la nostra speranza, questa è la nostra fede. E quindi, carissimi fratelli e sorelle, è vero che il momento è duro, oggi la vita è molto difficile, è vero, però mai perdere la speranza, perché Gesù non ci lascia e non ci lascerà mai. E noi concludiamo così la nostra rassegna stampa ricordando che il libro di Padre Kevin De Singa, ecco, lo vediamo, lo inquadriamo, Nelson Mandela, un uomo diventato storia, un eroe acclamato, una missione incompiuta, un ideale tradito, verrà presentato mercoledì prossimo proprio nella parrocchia dell'Immacolata Scario, subito dopo la Santa Messa. Padre Kevin, intorno alle 19:15. 19:15, siamo precisi. E allora... Intanto vorrei salutare il mio parroco che mi ha accolto nella sua parrocchia, Don Tonino Cetrangolo, sì. Ecco, lo salutiamo, e poi gli amici, le amiche, tutti quanti che mi vogliono bene, la Franca, la Donatella, tutti quanti. Tutti quanti, salutiamo tutti. Allora, io intanto ringrazio le persone da casa che ci hanno seguito, e grazie a Padre Kevin per essere stato grazie, con noi. Arrivederci. Grazie.